Astello, tra le bellezze dell'Umbria. Ecco qua una villa bellissima, la Villa Fidelia. Villa Fidelia, con dei meravigliosi giardini all'italiana. Guarda che meraviglia! Quest'anfiteatro di cipressi. Al centro i siepi tasso e fosso che formano l'architettura di vegetale botanica di questa piccola villa, al centro della villa questa scenografia bellissima. Perfetto equilibrio tra natura e architettura. Guarda che tasso enorme là, ragazzi, veramente tasso enorme, forse gli venivano alloggiati dei limoni all'interno. Simbologie, il campo battuto, il torrente, l'immagine della stella. Questa è la serra. Bellissimo, bellissimo, l'Umbria piena di tesori meravigliosi. Molto vicina a Perugia, tra l'altro. Visitate, andate a vedere questi posti fantastici dove si mangia anche molto bene, un ottimo vino. Qui sono salito al cornicione superiore del giardino all'italiana di Villa Fidelia. C'è questo posto che è pieno di queste colonnine pozzenti. Ma comunque una meraviglia, eh! Qui c'è questa stupenda balconata che affaccia sulla valle sottostante, la pianura. Oggi il tempo non è spettacolare, comunque ci concede un attimo di sole per girare. Sale ancora a un terzo livello, un parco che si sviluppa sul pendio, pieno di statue, di fei. Eccoci qua a questa radura e c'è un punto di affaccio molto panoramico.
questo occhio che scopre il giardino all'italiana. Statue classiche e giardini all'italiana. Volevo far notare l'altezza di questi cipressi, che sono veramente secolari, millenari. Guardate questo al tempo nente, assurdo, guarda quanto è alto. Sono tutti cipressi molto alti. Questa penombra della giornata di oggi, che è un po' nuvolosa, ma da questa sta patina mitologica, comunque a questa villa che già è stupenda del suo. Villa monumentale, neoclassico, rinascimentale che si chiama, che si rispetti. Abbiamo immancabilmente qua la limonaia. I limoni vengono conservati dentro queste stanze con questi finestroni. Sono veramente delle piante di limone enormi, eh? Così prendono il sole e vengono coperte dalle intemperie e dai rigori del Genoa.